Io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. Me, te, lo, la, ci, vi, li. Mi, ti, gli, le. E, ci, vi, gli. Mio, tuo, suo, suo. Mio, nostro, vostro, loro. Io voglio andare al cinema. Tu che cosa vuoi fare? Noi dobbiamo fare la spesa. Voi potete preparare la cena. Claudio deve alzarsi presto. Lei deve essere a casa alle otto. Le mamme vogliono uscire. Lui non può uscire stasera. Io voglio studiare la lezione. Tu sai fare gli esercizi. Noi vogliamo andare al mare. Voi volete venire con noi? I cani devono stare fuori. I cani devono stare fuori. Mia nipote vuole un libro. Io posso guidare l'auto. Noi dobbiamo essere puntuali. Gli studenti vogliono le vacanze. Tu puoi sempre mangiare. il cameriere vuole la mancia. Non voglio stare dentro casa. L'autobus deve parcheggiare. Che? Qui? Mi piace il vestito che hai preso. Ecco gli amici che mi aiutano. Luca, a cui ho detto tutto, è qui. Il cane che ti inseguiva è mio. Chiamo Lisa, di cui non so nulla. Qui c'è una festa che mi piace. Il quale? Claudio, il quale è mio amico, è alto. La frutta, la quale è buona, fa bene. Ecco Elisa, la quale è molto bella. L'auto, la quale è qui fuori, è rotta. Vado dal nonno, il quale è a casa. Lo dico a lei, la quale non sa nulla. Chi? Chi non cucina, poi lava i piatti. Chi vuole partecipare, si iscrive. non mi piace chi è maleducato. So chi ha fatto questo dipinto. Parlo con chi mi sta ascoltando. non ho visto chi è andato via. Luca non è più sveglio di noi. Giulia ha più fratelli che sorelle. Lui ha più energia di sua figlia. Claudia è più bella che geniale. Tu non guardi più film che serie. ci sono più coltelli che forchette. Gli amici sono meno bassi di me. Lei è meno giovane di sua sorella. Tu sei molto meno vecchio di noi. Ci sono meno studenti che alunni. leggo meno romanzi che riviste. Il lavoro è meno noioso che bello. L'auto è veloce come la moto. Siamo competenti come loro. quel cane è calmo come il mio. Io sono intelligente come lei. Noi siamo ricchi come loro. Claudia è stanca come tutti. Luca è il più ordinato della casa. Io sono il più alto della famiglia. Tu sei il più giovane del gruppo. Lei è la più alta della sua classe. quella è la più bella di tutte. Lisa è la più intelligente di noi. Nessuno tranne me ci aveva fatto caso. Qualcun altro poteva avere una chiave? che hanno qualche interesse sono qui. Usciamo a meno che qualcuno non sia tornato. in qualche modo è collegato all'indagine. Questo non aveva senso quasi per nessuno. per alcuni minuti siamo rimasti immobili. Non c'è stato mai nessun altro con noi. Magari c'era qualcuno che la aspettava fuori. penso che qualcuno sia coinvolto in quel caso. Non capisco come arrivi a alcune conclusioni. nessuno sapeva che la porta era chiusa. Oggi lei è stata insieme a noi per alcune ore. alcuni guardavano i bambini giocare fuori. Qualcuno qui doveva avere una macchina blu. sono già stato qui con qualcuno che conosco. A Napoli ci vado ad agosto. domani ci svegliamo alle 8. Luca ci vede tutti i giorni. Claudia ci telefona stasera. L'ho sentito ma non ci credo. ci sono molti italiani a scuola. ci vuole moltissimo tempo. non ce la faccio più. non ci voglio più andare. appena svegli ci laviamo. voi ci avete invitati al mare. Luca ci ha dato un biglietto. non ci capisco più niente. domani c'è molto da fare. ci vogliono più persone qui. ce la possiamo fare a finire. a me piace andare in bicicletta. a me piacciono le biciclette. a loro piacciono i viaggi. a voi non piacciono i gatti. a te piace molto nuotare. a lei non piace mangiare fuori. le piacciono molto le novità. so che a voi non piace il pesce. a lui non piace scherzare. a lui non piacciono gli scherzi. a volte a noi piace festeggiare. a me non piace proprio sciare. mi piace la cucina italiana. ci piace andare in discoteca. non mi piace rimanere a casa. ci piacciono molto le grigliate. non mi piacciono i concerti. gli piace molto giocare a carte. le piace fare spese il sabato. non le piacciono le partite. a loro piace il gelato al limone. accettare. accettavo. ho accettato. permettere. permettevo. ho permesso. chiedere. chiedevo. ho chiesto. rompere. rompevo. ho rotto. portare. portavo. ho portato. comprare. compravo. ho comprato. potere. potevo. ho potuto. tempi. cancellare. cancellavo. ho cancellato. cambiare. cambiavo. ho cambiato. polliare. pulire. pulivo. ho pulito. pettinare. pettinavo. ho pettinato. Lamentarsi Mi lamentavo Mi sono lamentato Tossire Tossivo Ho tossito Contare Contavo Ho contato Tagliare Tagliavo Ho tagliato Ballare Ballavo Ho ballato Disegnare Disegnavo Ho disegnato Bere Bevevo Ho bevuto Guidare Guidavo Ho guidato Mangiare Mangiavo Ho mangiato Spiegare Spiegavo Ho spiegato Cadere Cadevo Sono caduto Riempire Riempivo Ho riempito Trovare Trovavo Ho trovato Finire Finivo Ho finito Far stare Far stare Far stare Facevo stare Ho fatto stare Volare Volavo Ho o sono volato Dare Davo Ho dato Sono le 14 e 20 Sono le 8 e 35 Sono le 16 e 50 Sono le 9 e 14 Sono le 17 e 12 Sono le 10 e 42 È l'una e 5 Sono le 11 e 28 Sono le 19 e 18 Sono le 20 e 29 Sono le 22 e 30 Sono le 23 e 38 Mentre lei stava leggendo una rivista Io parlavo al telefono Che cosa stavi facendo tu ieri Quando sono arrivato Penso che la signora stesse bevendo un caffè Quando ho chiamato Mentre noi stavamo uscendo Ha squillato il telefono Penso che loro stessero studiando Quando sei rientrato Di solito lui andava in Italia durante l'estate Prima di cena Noi non avevamo molta fame Durante la partenza Stavo ascoltando la musica con la radio Non immaginavo che il lavoro diventasse così difficile Mentre finivo di studiare Ho iniziato a mangiare la cena Mi hanno rubato i soldi Mentre stavo camminando per strada Quando è arrivato il treno Noi stavamo bevendo un caffè Noi stavamo bevendo un peggio È un paio Siamo iniziato a mangiare la cena